Musica Cancellerò ogni risata, ogni sguardo rubato Cancellerò il passato quando me lo chiederai Lascerò che la lama incandescente invada il mio cuore Lascerò che il tuo suono invada la mia anima Fino all'ultimo battito di ciglia Ma fino a quel momento, fino a quando non mi chiederai di dimenticare Respirerò scandendo il tuo nome